Chi c'è? Non ti piace la corte? La pallina? Un po' la pallina, sì. Oh, è vero, fa anche caldo. Elvis! Elvis! Beh, adesso è impegnato. Eccola, la pallina! Una pallina! Guarda qua! Vai! Bravo! Grazie! Uno, due, tre! Vai! Bravo! Vai! Vai! Uno! Ai! Uno! ized! Noi 충iro! bravo lasciala Lasciare, lasciare, lasciare. Non è un'acqua, eh? Penso di sì. Lasciare. Dovrebbe, sì. Salah. Non faceva leva. Vai! Bravo! La lasciata. No, ce l'ha in bocca. Adesso la lasciata. La leggiamo? Vediamo se... Vieni un po', e c'è un'altra. Sì, ci dovrebbe essere, ho visto lì. Eccola! Uno, due, tre. Uno, due, tre. Vai! Vai! E' mo'? E tutte e due non le puoi prendere in bocca. Andiamo, vieni! Vai! La lasciata, vieni? Vai! Tu digli lascia, magari riusciamo a insegnare questa cosa Lascia, lascia, lascia Bravo Lascia, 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 e lancia, se no non la lascia Non si è accorto, dov'è? Ha perso, ha perso la pallina Guarda, ho pure quella, mi piace di te questa qua Ma sono uguali, hai due coccolini Dove fa? Coccolini Grazie mille Grazie mille dove la faccio eccola seduto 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 e uno e due 1,2,3